Cosa sappiamo del prossimo videogioco Digimon? È un tema che sta prendendo molto piede ultimamente, anche perché c'è stata la Gamescom e una parte del community si aspettava qualche novità. Eppure noi sappiamo ben tre cose su questo nuovo videogioco, andando con ordine chiaramente. Il video sarà molto alla mano, non so quanti tagli ci saranno, parlerò a caso probabilmente, però il discorso è: sappiamo che la storia di questo videogioco verterà principalmente sugli Olympus 12, uno dei gruppi più importanti, diciamo, del franchise, che non sono mai stati troppo approfonditi, nonostante ad essi è dedicato ad esempio il mobile game Digimon Heroes, arrivato da noi Digimon Heroes, ma in originale era Crusader, arrivato da noi senza trama, ma ne abbiamo parlato in un vecchio post sul report quando vennero nominati gli Olympus, gruppo molto interessante che però non è mai stato per l'appunto approfondito. Ogni tanto c'è qualche accenno, viene lanciata qualche esca, però mai sul serio è stato toccato nella sua interezza. Ci farei proprio un video a parte sugli Olympus. E oltre a questo, la volontà di Abu è che questo gioco si svolgi principalmente nel mondo digitale. Dovrebbe essere un Digimon Story, questo prossimo grande progetto, anche perché si vogliono focalizzare sulla narrativa, per il momento, perlomeno sul piano videoludico. Ed è un ritorno a vecchio stile agli story, perché i primi Digimon Story, almeno quelli su DS, su Nintendo DS, dove sbarca per l'appunto questo filone, erano proprio ambientati nel mondo digitale. I Cyber Sleuth, gli ultimi due usciti di questo filone, invece avevano una prerogativa principalmente nel mondo umano, anche perché voleva essere una sorta di reboot della serie, nuovo punto di inizio per una buona parte del fandom che si riaffacciava dopo tanti anni, anche perché lo stesso Abu si accorse quando già lavorava a Lost Evolution, ad Adventure per PSP, che la maggior parte degli acquirenti erano proprio quei giovani adulti che erano cresciuti con Digimon, tant'è che poi da lì abbiamo avuto il remake sbarra reboot del primo World con Red Digitiles e la versione espansa Decode. E da lì, visto che le vendite ci furono effettivamente, venne anche creato Octree, ma è proprio un discorso a parte. Il secondo punto è che questo gioco è in sviluppo da tanto tempo. Hackers Memory, ad esempio, è un progetto di mezzo, a detta dello stesso Abu, per prendere tempo per lavorare a un progetto più grosso, che probabilmente è proprio questo Digimon Story, come si può evincere anche da altre, come dire, dichiarazioni dello stesso. E il grande problema è che oltre a Hackers Memory abbiamo anche Survive, che era un progetto di mezzo e sperimentale. Questo però sappiamo abbia avuto uno sviluppo molto travagliato, fra cui un cambio di staff, e, ed è stato anche rifatto per buona parte, per come ci è stato dichiarato. E quindi questo gioco è in sviluppo da, se lo story è uscito intorno al 2016, mi pare 2015, da almeno 6-7 anni, se non di più. Anche prima, perché magari lo sviluppo era in parallelo. Non sappiamo come sono attualmente messi con i team di sviluppo per quanto riguarda Digimon, nonostante le vendite siano buone. Chiaramente non siamo ai livelli di, scusando il paragone, di un Pokémon che vende milioni e milioni di copie, però i Cyber Sleuth più Hacker Memory ha venduto 1,5 milioni di copie, almeno all'ultima stima che ci è stata data 2 anni fa, e Survive nei primi mesi di vita è riuscito a conquistare 500.000 di titoli venduti, che non è poco per il tipo di genere che è Survive. Quindi abbiamo questo gioco in sviluppo da, diciamo, una decina d'anni, mettiamola così, prendiamola alla larga, che però per quanto mi riguarda, secondo me stanno rifacendo anche questo per evitare che il gioco esca già vecchio. Non intendo tanto a livello grafico o di console, bensì di performance e qualità di vita dell'utente. Tant'è che lo stesso Cyber Sleuth riprende molti stilemi di giochi un po' datati, che possono annoiare alla lunga, anche proprio come certe dinamiche di gioco. Ad esempio il primo, Cyber Sleuth proprio puro, aveva le side quest non skippabili. Per me non è stato un problema, perché in genere le faccio tutte negli RPG, ma per molti è stato tedioso. Già Hackers Memory migliora questo lato. La mia preoccupazione è che effettivamente, se non stessero rifacendo il gioco, potremmo trovarci qualcosa di
che fa di vecchio. Magari narrativamente è buono, nuovi Digimon, nuove cose, tutto bene, però poi il gioco in sé, il gameplay potrebbe non essere soddisfacente. Un discorso che abbiamo fatto parecchio tempo fa, che ho ripreso dai ragazzi di Nintendo, se non erro, non vorrei sbagliare, che facevano questo tipo di discorso con Pokémon. Se togli i Pokémon dagli ultimi videogiochi Pokémon, cosa ti rimane? Niente, è un gioco veramente scarso. Se a quel punto togliamo Digimon dal prossimo story e risulta un gioco veramente scarso, anche lì non è proprio il massimo. Se prendiamo ad esempio Survive e togliamo i Digimon, che non vengono nemmeno trattati da Digimon nello stesso gioco, comunque è molto molto valido dal punto di vista videoludico. Non è il capolavoro della vita, però è molto valido. L'ultimo e terzo punto, sempre a detta di Abu, durante il periodo di uscita di Survive e le ultime interviste relative a questo, è che loro si stanno concentrando su nuovi progetti, non hanno definito bene che cosa, hanno assunto nuovo personale e che avremo delle nuove informazioni su questi nuovi progetti, e quindi probabilmente il grande progetto il Digimon Story fra il 2023 e il 2025. Spezzando una lancia dicendo che comunque Next Order, il porting per Switch effettivamente è stato dichiarato a fine 2022 e poi rilasciato a inizio 2023, qualcosa già ce l'hanno detto. Però conoscendo le dinamiche dei giapponesi, solitamente loro quando danno delle date tendono a utilizzare l'ultima data, cioè quella più lontana da noi e quella più identificativa, significativa, più probabile, più papabile. Gli unici che non fanno così sono i ragazzi che lavorano a Xenoblade Chronicle, che allora addirittura anticipano anziché posticipare. E io vorrei dire proprio l'ultima cosa: piuttosto che avere un gioco bruttino, come dicevamo prima, che magari togliendo Digimon poi il gioco è brutto, preferisco avere qualcosa come Survive, che ha anche lui le sue piccole difette, cose che potevano essere ancora più smussate, però è un bel gioco. Preferisco aspettare e godermi un bel gioco piuttosto che qualcosa di raffazzonato. Continuate a seguirci se volete altre curiosità. Questo video doveva durare tipo 2 minuti, invece leggo che è 7 minuti. Magari lo carico così senza nemmeno immagini, cose. Scopriremo. Ciao ragazzi.